Grazie Ciao Mucona, ciao Spera che nascia un bel bambino, giusto però perché sennò è inutile Grazie Buonanotte Meglio No a parte che io ho ancora le vitamine di oggi Bevo un cacchio Ma che Ma che Ma che le cinque Ma te sei fuori Mi avete già fatto alzare una volta alle tre di notte su in Valtellina Alle tre e mezza mi hanno fatto alzare questi maledetti Mai è stato in vita mia Acqua ce l'avete voi Gasata naturale Che vale Che vale Qual è Ok Calma Prima Grazie a tutti